I nomi di chi sostituirà Alberto Stefani, neopresidente della regione, e Massimo Bitonci, nuovo assessore regionale, si conosceranno dopo il voto di domenica e lunedì prossimo. Le votazioni per le supplettive nella nostra regione riguarderanno due collegi dell'ottava circoscrizione Veneto 2. Il collegio Veneto 201 comprende l'intera provincia di Rovigo e 36 comuni della provincia di Padova situati nella zona della Bassa. In questo collegio i candidati sono tre. Per il centrodestra corre Alberto Di Rubba, sostenuto da Lega, Fratelli d'Italia, Forza Italia, Noi Moderati e Unione di Centro. Il centrosinistra schiera Giacomo Bovolenta, appoggiato da Partito Democratico, Italia Viva e Alleanze Verdi e Sinistra. Il terzo candidato è Giuseppe Padoan di Italia Resiste Libera. Il collegio Veneto 202 invece comprende 41 comuni della provincia di Padova, tra cui Cittadella, Campo San Piero, Vigonza, Rubano, Limena, Piazzola sul Brenta, Selvazzano Dentro, Teolo, Torreglia e Noventa Padovana. In questo collegio i candidati sono quattro. Il centrodestra sostiene Giulio Centenaro, appoggiato da Lega, Fratelli d'Italia, Forza Italia, Noi Moderati e Unione di Centro. Il centro-sinistra presenta Antonino Stivanello, sostenuto da Partito Democratico, Italia Viva e Alleanza Verdi e Sinistra. A completare la lista dei candidati ci sono Andrea Paccagnella, sostenuto dal Movimento Ora, e Mario Adinolfi, candidato del Popolo della Famiglia.